Chi ha detto che la vita è breve? Non è vero niente. La vita è lunga. Quanto le nostre azioni generose, quanto i nostri pensieri intelligenti, quanto i nostri sentimenti disinteressatamente umani. La vita è infinita. Chi ha detto che la gioventù non dura? Certo, ci sono anche i vecchi, ci sono i nazionalventenni, i mercenari e i razzisti, ci sono gli opportunisti di tutte le età e i pensionati cronici che pensano solo alla carriera. Ci sono le rughe devastanti dell'avidità di soldi e di potere. Ma l'esperienza che non ha corroso lo slancio, l'ironico disincanto che non fa amare meno gli uomini. La saggezza che combatte in prima linea con gli occhi aperti sul futuro sono l'alloro e l'elce, verdi estate e inverno.